Passa l'estate a Freeland, il tuo giardino sotto le stelle, a San Bartolo, Firenze, in Via del Cavallaccio. Freeland è l'oasi dello shopping e del divertimento, tanti negozi per i tuoi acquisti, inoltre locali, bowling, pub, pizzeria, ciurrascaria, ristorazione toscana ed etnica, musica dal vivo fino a tardanotte. Freeland è anche multisala cinematografica e sul maxischermo potrai guardare in compagnia tutte le partite di Coppa America. Passa l'estate con noi, Freeland, per un'estate che non dimenticherai.